Let me now turn to our program for the future. Economy right now, it's extremely supporting of the president and his policy. FBI scientists have found chemical traces consistent with a bomb or a missile on a piece of wreckage. Police using clubs and tear gas against demonstrator. So-and-so and a white fascist. Like they said, you're getting some of your own medicine. Va ora in onda Te la ridò io, l'America, con Matteo De Sio. Buongiorno Matteo, a te la linea. Matteo, non ti sento. No, non ti sento ancora. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. C'è stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Matteo, di nuovo a te la linea. Perfetto, grazie Sveva, ci scusiamo per l'errore tecnico, colpa mia, ma andiamo avanti con questa grande, come sempre, questo grande appuntamento settimanale qui su Radio Libertà. Allora, cominciamo subito parlando soprattutto di quello che Trump ha detto riguardo Alessandro Ocasio-Cortez, ma anche ai socialisti, socialdemocratici americani. Perché? Perché secondo Donald Trump ovviamente si parla in realtà di socialisti o addirittura comunisti, quindi comunque dà un'impronta molto molto negativa a questi, ovviamente per Donald Trump, a questi a personaggi politici, ma ha parlato anche di quella che è una delle persone più in vista tra i giovani, ovvero oltre a Mamdani, che Trump ha definito come il male di tutti i mali, stringendo a parole povere, il presidente il sindaco di New York. Ecco, invece Alessandra Ocasio-Cortez, una parlamentare, fa parte del Congresso, è stata descritta da Donald Trump come possibile avversaria dei repubblicani nel 2028 per la corsa alla Casa Bianca. Ne abbiamo parlato anche la scorsa settimana, come Donald Trump si è intenzionato per il 2028 probabilmente a candidare J.D. Vance, il suo attuale vice, per continuare la politica MAGA. Ma attenzione, perché Donald Trump continua a parlare di quelle che avevamo descritto in passato, città santuario, dove le regole per gli immigrati irregolari sono molto più flessibili, diciamo così, e molte volte purtroppo in realtà si ritrovano città costrette, messe in ginocchio da un'ondata enorme di criminalità irregolare, perché la gente è costretta a lasciare le scuole, ad esempio, o altri luoghi pubblici proprio per ospitare
persone che soprattutto durante l'era Biden sono entrate vagonate, per non dire altro. Ma un Alessandro Ocasio-Cortez che in questo momento, secondo invece altri report, sarebbe forse in realtà lasciata sola dal resto dell'elite, dal resto dell'establishment democratico. Perché? Perché sembra proprio che in realtà i democratici siano intenzionati, anche probabilmente per non venir schiacciati da questa nuova ondata di politici socialisti. Abbiamo visto Mamdani, ma abbiamo visto anche altri personaggi che saranno eletti anche in congresso con origini musulmane e molto molto vicine alla sinistra più estrema, e quindi ovviamente l'establishment democratico probabilmente anche per sopravvivere si sta distanziando da queste politiche e anche dalla possibilità, soprattutto per quanto riguarda la fine, forse, questi comunque sono solo report, probabilmente passeggeri purtroppo, anche di queste politiche estreme per quanto riguarda ad esempio quando ci furono le problematiche legate alla polizia, quando si parlava di defund the police, ovvero di togliere i fondi alla polizia. Ecco, tutte problematiche enormi ovviamente per gli Stati Uniti, ma che sono state appoggiate tante volte anche da questi giovani politici di estrema sinistra americana, quindi parlavano addirittura di sospendere quindi l'utilizzo delle forze dell'ordine. Ma ci sono anche purtroppo, per fortuna, altre grandi notizie, come ad esempio, ricorderete, Luigi Mangione, che ha dichiarato di essere colpevole dell'omicidio del amministratore delegato di United Healthcare, Brian Thompson. Addirittura non solo è stato accusato di omicidio, ma anche di stalking nei riguardi ovviamente dell'ex amministratore delegato Brian Thompson, con ovviamente l'intenzione di ucciderlo. Quindi parliamo di omicidio premeditato e ha dichiarato Mangione di averlo ucciso a Manhattan, quindi proprio dove si era effettivamente trovato poi il corpo. Attenzione, perché ovviamente ne avevamo parlato più volte, in realtà quello delle assicurazioni sanitarie è una tematica che riguarda più persone, non solo le politiche a sinistra, ma per esempio Luigi Mangione in realtà sembra, ovviamente le ricostruzioni da chi è andato a spulciare sui social del ragazzo, che fosse addirittura di destra. Quindi è un problema che riguarda tutta la popolazione, che non può permettersi purtroppo delle cure. Possiamo anche notare come dopo, ricorderete le problematiche riguardo della piscina che Donald Trump voleva e riproverà a inserire davanti la Casa Bianca, ci sono state altre problematiche molto importanti proprio a Washington. Perché? Perché una donna è stata accusata di aver vandalizzato, attenzione, il monumento dedicato ai soldati per la seconda guerra mondiale, con un messaggio diciamo molto superficiale, ovvero lavatevi le mani sporche, e utilizzando una bomboletta Sprite e graffiti. Quindi parliamo anche di Stati Uniti che stanno vedendo su tutti i livelli, diciamo, una sconfessione anche forse del loro modo di vivere, oppure anche una totale, da parte di una certa parte politica, totale voglia di rompere ogni confine. Attenzione anche perché
Parlando proprio di Donald Trump, parlando proprio di Corte Suprema, ricorderete sta finendo il mandato della Corte Suprema, ne avevamo parlato, e però Donald Trump chiede comunque se la costruzione proprio davanti alla Casa Bianca, ma anche per tutto quel pezzo, la ballroom, come era stata chiamata dal presidente e non solo, possa continuare con addirittura 400 milioni di spesa pubblica, tra l'altro un progetto che non ha avuto l'appoggio da parte del Congresso, quindi del Parlamento statunitense. Vedremo cosa dirà tra l'altro la Corte Suprema, quindi se vorrà anche solo riunirsi e decidere su questa importante questione proprio prima di sciogliersi, oppure se sarà rimandata questa questione al prossimo mandato. L'altra notizia è quello che riguarda quello che sta avvenendo per quanto riguarda l'Iran. Ovviamente la USS Abraham Lincoln, una delle importanti navi da guerra portaerei che in questo momento è stata impiegata sul campo per circa 260 giorni di fila e più. Secondo il presidente Donald Trump non è stato però purtroppo utilizzata abbastanza, e quindi il proprio impiego non è ancora finito sul campo di battaglia, nonostante le proteste ovviamente delle famiglie, ma anche di altri politici, soprattutto per quanto riguarda la salute mentale e le condizioni della barca, che ovviamente piano piano vanno sempre più a deteriorarsi. In questo momento, secondo Donald Trump, però, la nave sarà sostituita, non in questo momento, ma a breve, sarà sostituita da un'altra portaerei che sarà molto, molto simile. Parole del presidente, e quindi sembra proprio che per quanto riguarda l'Iran, Donald Trump non stia cercando di far finire la questione il più in fretta possibile, anche perché probabilmente devono ancora ottenere gli accordi corretti. Ma non sono finite qui ovviamente le notizie, ci sono state tante aziende, ricorderete anche SpaceX di Elon Musk, ad esempio, che sono diventate pubbliche, sono state quotate alla Nasdaq. Tra queste anche OpenAI, Anthropic, che sono le più grandi aziende in questo momento per gli Stati Uniti di intelligenza artificiale. Ma invece in Cina, dato che si insegue dappertutto per quanto riguarda l'intelligenza artificiale, addirittura sono arrivati all'interno di alcuni locali i tokens, quindi queste monete virtuali proprio per l'intelligenza artificiale cinese. Vedremo anche se succederà per gli Stati Uniti e anche per noi, perché molte volte quello che avviene lì, per fortuna o purtroppo, succede anche qui. Intanto gli Stati Uniti non sembra proprio che non possano in questo momento verificare le voci che i servizi segreti israeliani avevano confidato a quelli americani per quanto riguarda possibili complotti contro il presidente degli Stati Uniti, che però intanto, quando stava muovendo in Turchia, ha deciso giustamente di cambiare aereo. Parliamo anche, secondo i servizi segreti israeliani, addirittura di un cecchino, di addirittura accoltellamenti possibili, e addirittura dei missili portatili, sembra, contro il presidente. Ma l'intelligence americana in questo momento non può confermare, sperando tra l'altro che stiano lavorando meglio rispetto al passato.
ma è anche non comune il fatto che, nonostante la non possibilità di verifica, abbiano cambiato comunque aereo. Quindi forse i report giornalistici sono sbagliati e in realtà qualcosa sotto Israele lo ha potuto verificare. Ma l'altra notizia molto molto importante per il presidente degli Stati Uniti, e non solo, ma anche per l'immigrazione e per quello che riguarda una grande truffa che si era verificata, ricorderete, ne avevamo parlato anche qui su Radio Libertà, proprio ai danni del contribuente americano, ovvero i centri di istruzione di minoranze somali, che poi in realtà si scoprirono praticamente vuoti, e si parlava addirittura di tanti miliardi di dollari dei contribuenti americani dati in pasto a queste organizzazioni malavitose, organizzazioni che soprattutto si erano viste nel Minnesota di Tim Walz, ricorderete, l'avversario, il vicepresidente dell'avversario Kamala Harris nelle elezioni del 2024. Infatti è stato recentemente deciso da un giudice, dopo la decisione della Corte Suprema che aveva deciso di limitare la possibilità per gli immigrati irregolari di ottenere lo status temporaneo per quanto riguarda la protezione, e il giudice Allison Burroughs di Boston ha deciso che tutto ciò che riguarda la minoranza somala e soprattutto i personaggi che avevano questo status di protezione non riceveranno un rinnovo del proprio status, e anzi si potrà addirittura terminarlo anticipatamente. Parliamo tra l'altro quindi di una decisione importantissima per l'amministrazione Trump, anche per quanto riguarda ovviamente la gestione di immigrati irregolari e anche l'espulsione di essi, che tanto ha fatto parlare anche i democratici contro il presidente, che ora finalmente forse potremo vedere tra l'altro che cosa succederà, e anche un avanzamento delle politiche forse del presidente. E tra l'altro, rimanendo in tema di immigrati irregolari, in California purtroppo un immigrato irregolare ha deciso di accoltellare una persona dopo che egli era stato liberato da una giudice che era stata messa nella propria posizione dall'attuale governatore della California. Quindi questo ovviamente è proprio per sottolineare quanto Gavin Newsom, uno dei possibili candidati alla presidenza del 2028, anche lui, nonostante faccia parte dell'establishment democratico, in realtà ha mostrato più volte di essere una personalità una mina vagante molto problematica proprio per la stessa California. Parliamo dell'uccisione purtroppo di un uomo di 68 anni, Todd Stewart, che attenzione, aveva anche quindi la possibilità in realtà di rimanere in vita se questi giudici negli Stati Uniti non decidessero di operare molte volte anche per una discrezione enorme personale più che seguendo la legge. E tra l'altro, rimanendo sempre in tema di Donald Trump, rimanendo sempre in tema ovviamente di sicurezza, durante un importante discorso di Donald Trump che aveva effettuato venerdì proprio nello stato di New York, il presidente stava parlando con la polizia della contea di Nassau e ha deciso
tra l'altro, di scendere dal palco e confortare il figlio purtroppo cioè la famiglia di un ragazzo che è morto purtroppo per un proiettile vagante. Tra l'altro è una delle tante cause purtroppo di morti quando si parla di ambienti veramente pericolosi come le favelas, e come stanno diventando alcune, sembra, dai report che vengono fuori non solo dai giornali più a destra repubblicani, le città americane che purtroppo vedono sempre più questioni come la sicurezza personale, purtroppo non solo politiche, ma che ovviamente questo è giusto, ma si parla anche ovviamente di andare contro praticamente la realtà ed i fatti. Attenzione anche perché l'amministrazione Trump vuole proseguire ovviamente questa lotta che aveva iniziato contro le persone che non si identificano con il proprio gender. Perché? Perché ha deciso l'amministrazione Trump anche di attaccare gli ospedali che praticamente avevano deciso di documentare le spese, secondo l'amministrazione Trump, in maniera sbagliata, anche perché molte volte si tratta anche di pagamenti che sono purtroppo, o per fortuna, anche per una volta finanziati dallo Stato federale. L'altra grande notizia è per quanto riguarda i dazi per quello che sarà l'importo dei droni. Prima addirittura erano stati vietati quelli cinesi, quindi questo un altro, giusto per metterla nel cassetto delle varie battaglie tecnologiche fra Stati Uniti e Cina. Secondo invece il segretario del Ministero della Guerra, quello che al tempo era invece quello della Difesa, Hegseth, tutto ciò che riguarda invece molti report per quanto riguarda quello che abbiamo visto ad esempio prima con la portaerei Lincoln, sono totalmente non sbagliati, ma addirittura lui parla di report che non sono in realtà veritieri, quindi totalmente falsi, anche perché ci tiene a ricordare come mettano in sicurezza loro per primi con il proprio dipartimento sia le navi, sia anche l'equipaggio, ma anche che ogni capitano di equipaggio ha ogni servizio utile, fondamentale, proprio per badare a queste crisi. E purtroppo, parlando sempre di quello che sta avvenendo negli Stati Uniti per quanto riguarda la stagione purtroppo dei rookie, parliamo di una stagione che in questo momento ha portato alle difficoltà, alla morte anche di tanti vigili del fuoco, e vediamo anche un aumento per quanto riguarda proprio le problematiche legate ai vigili del fuoco, con tra l'altro l'anno che non è finito, la stagione che non è finita, quindi speriamo ovviamente che i vigili del fuoco statunitensi si possano riprendere, questo anche per sempre mettere nel cassetto invece quello che riguarda i disastri naturali degli Stati Uniti, anche perché in Hawaii addirittura 180.000 persone si ritrovano senza elettricità dopo la tempesta tropicale, e 100
case sono state danneggiate, quindi parliamo di una situazione veramente, veramente difficile, anche qui soprattutto perché ovviamente, come sapete tutti, le Hawaii sono isolate e a differenza degli altri posti dove purtroppo stanno avvenendo questi disastri naturali, è molto più difficile convogliare le risorse. Parliamo tra l'altro invece di un'ultima notizia in chiusura. Un giudice federale ha deciso che per quanto riguarda la decisione l'azione anche dell'amministrazione Trump ai danni di Harvard, non in generale, ma una decisione che era stata scaturita da un'ondata di antisemitismo, ecco, invece secondo il giudice, Harvard non ha sbagliato per quanto riguarda le misure di protezione dei propri studenti di fede ebraica e anche degli studenti israeliani. Parliamo tra l'altro di incidenti che riguardano soprattutto le annate del 2023 e del 2024, con gli ultimi che sono arrivati a marzo 2025. Una decisione quindi che mi lascia perplesso, ma anche questo decide la giustizia americana. Con quest'ultima notizia il sottoscritto Matteo Desio vi saluta e vi aspetto la prossima settimana sempre qui su Radio Libertà. Grazie per l'attenzione, grazie per l'ascolto, una buona giornata a tutti. Avete ascoltato Te la ridò io, l'America. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Ascolta i tuoi programmi preferiti, le notizie, la musica che ami e non solo. Con l'app di Radio Libertà puoi interagire con i conduttori, anche quando sei in movimento. Non aspettare, cerca Radio Libertà nello store del tuo smartphone o